Sì, ci hanno appena comunicato di un caso di positività di una persona che opera in un bar all'interno del MAP di Padova, quindi abbiamo già contattato e avuto ovviamente la massima disponibilità sia da parte del presidente che del direttore del MAP, che stanno a loro volta attivando tutte le vie informative possibili per raggiungere tutti quelli che sono i frequentatori che si sanno essere i più usuali di questo bar. Per circoscrivere questa positività, il MAP, insieme all'ULSS 6 e alla Protezione Civile Provinciale, sta preparando un punto prelievo tamponi che sarà attivo sabato per testare chi è entrato in contatto con il barista. I risultati dovrebbero arrivare entro domenica mattina. In via straordinaria, vista anche la numerosità delle persone, apriamo per queste persone un punto prelievo tamponi direttamente dentro il MAP. I numeri a Padova parlano di un leggero aumento delle positività. Al momento, ci confermano dall'ULSS 6, sono 65 positivi, 15 i ricoverati, circa 200 in isolamento per aver avuto contatti con positivi, altri 200 in isolamento fiduciario perché rientrati dall'estero. Per quanto invece riguarda alcuni focolai particolari, alcuni cluster che noi stiamo seguendo, qual è quello del Camerun, abbiamo aumentato il numero dei tamponi perché stanno arrivando persone a farsi tamponare, ne abbiamo già fatti 130, 50 persone sono già prenotate per domani e quindi non è che abbiamo raggiunto tutti i 200 che erano lì alla celebrazione, e di questi ad oggi abbiamo 16 positivi, quindi abbiamo un aumento rispetto alla data di ieri di 4 persone. Continua dunque l'operazione di sensibilizzazione e di ricerca di chi era presente alla celebrazione funebre camerunense. Il bollettino quotidiano parla di 12 casi in più nella provincia, non ci sono però focolai in atto. Sono casi sparsi, quindi abbiamo un italiano, abbiamo un altro delle comunità comunque africane, quindi non è che ci sono dei cluster veri e propri, noi stiamo seguendo come cluster questo in questo momento del Camerun.